Un palazzo viene dato alle fiamme, tutto quello che ne rimane accenere. Ora so che a volte, se l'amore è un vero amore, niente può separare due persone fatte per stare insieme. Il partimento per gli altri dicevano. Mi sono battuto! Ti dico che sono già morto. Ma se non lo so, cazzo. Qui dentro c'è il buzzo di benzina. Vittime! Non lo siamo tutti! Non lo so, cazzo.